Ah, piccolo angolo tecnico del videomaker. Ti ricordi che avevo preso il GoPro Media Mode per risolvere quei problemi d'audio che aveva la GoPro? Il GoPro Media Mode altro non è alla fine che una cornicetta contenente un microfono pluridirezionale che fa troppo schifo, però con la possibilità di collegarci il tuo microfono tramite jack audio. Il GoPro Media Mode ha iniziato a dare problemi, ossia a registrarmi un sacco di video, come hai visto quelli girati in montagna, senza audio, oppure con l'audio che poi spariva, oppure l'audio direttamente senza audio e poi alla fine arrivava. Quindi Amazon, riprenditelo. E anche lei, esatto, questa era già stata cambiata, è la GoPro 8 Black, togliendogli il GoPro Media Mode i problemini audio rimangono, e di recente ha iniziato a dare sempre più problemi di blocchi e di glitch nello schermo. Il glitch è tipo la TV quando non prende il segnale, hai capito quell'effetto lì? Reso anche alla GoPro. Ovviamente senza GoPro non è il caso di starci, perché è una cosa che uso comunque tantissimo. Prenderò la 9 che ha anche il monitorino davanti per inquadrarmi. Certo, dovrò prestare tantissima attenzione a usarla il meno possibile, o meglio non a usarla il meno possibile, a non parlare quando registro con la GoPro, ossia con le GoPro registrare quelle scene di azione o le camminate eccetera eccetera, tutto tranne il parlato, e per il parlato, ossia il vlog, utilizzare la fotocamera, che è anche insomma tutta un'altra qualità. La GoPro l'avevamo quella volta presa, ti ricordi, per le emergenze, per tenerla sempre nel taschino, che dopo gli metti GoPro Media Mode, metti il microfono e perdi di nuovo tutto quel senso, no, di portabilità. Aspetta, perché sono venuti a fare parcheggi quelli con la guida proprio a fianco al mio camper, no? Te sbuse come? Ma che bravo, ho preparato tutti i pacchettini per i resi, intendo. Poi, visto che non è una giornata particolarmente fredda, ventosa eccetera, vado fuori a cambiarmi queste lucette, che mi sono arrivate quelle sostitutive, in quanto alcune erano difettose e gli entrava dentro umidità, ok? Quindi già erano partite delle luci ovviamente, pertanto esco fuori a cambiarle, poi riporto dentro quelle difettate e gli preparo il reso anche di quelle. Io ora gli farei il test del Veneto. Ok, questa sembra aver resistito a questo piccolo esempio di umidità che le ho fatto provare, però secondo me tanta acqua può entrare dai buchetti, vedi dove escono i fili, o l'umidità, quindi difatti guarda che c'è già acqua dentro, entra da lì. Ok, quindi ne prendo un'altra e gli metto 2 goccioline di colla dietro, in modo tale da bloccare quei buchetti. Singano con ste acqua da poretti. Se tu vuoi regarmi quella schifo pure. No, copri il buchino, tapa il buchino. Ciao mister! Te si arriva giusto per il caffè. No, dai. Sì, perché ora bere il caffè. Ok, era passato un tuo a trovarmi, ma non si può dire chi era perché gli era in servizio. Ricontinuiamo qua. Giustamente adesso che inizia a fare i lavoretti si alza il vento e il freddo. Ok, adesso qua devo trovare un maschio che va dentro là. Minchia che freddo! No, il picciola non va bene, devo fargli la prolunga con questi. Vabbè, anche perché fa freddo e sinceramente non ho voglia di star qua al freddo a fare ste robe. Fa veramente freschetto, non si scherza col freschetto che sta venendo su. E giustamente il freschetto ha detto io inizio a freschettare. Mi perdoni lo zio Mirko e tutti quelli che mi stanno guardando se faccio questi collegamenti qua così, semplicemente attorcigliando i fili, ma ripeto, go freddo. Là, comunque gli ho dato una bella attorcigliata. Ovviamente gli messo nastro isolante, chiaro, ovvio, scontato. Là, perfetto, par nuovo, par originale, sembra fatto in fabbrica. In realtà no, ho fatto singano su una specie di marciapiede qua in giro a Jesolo. Made in marciapiede. Buono cazzo, made in marciapiede. Se provo a pensare di trovare l'etichetta made in marciapiede. Eccolo là, perfetto. Così ho recuperato i pizzi qua, che adesso attacco qua. Il verde andava col rosso, che è il positivo, tac, e il nero andava col nero, che è il negativo. Provo un attimo a vedere se funzionano. Ma non c'è motivo per il quale non dovrebbero funzionare. Eccole qua, funzionano perfette. Ok, ora torno fuori, gli do una isolata col nastro isolante e le rimonto.
Buongiorno Italia, buongiorno Maria. Bisogna metterne pochissimo di nastro isolante perché comunque schiacciarlo bene, perché sennò poi non si passa nei buchi della carrozzeria. Freddo, voglio andare dentro al calduccio. Giustamente, ora che ho finito sta iniziando a venire fuori il sole. Sta andato e anche questo. Ho lasciato le luci accese. Ok, questo non mi entra più, vabbè, lo lascio fuori. Tac, così. Anche la retrocamera sugli scarichi devo montarmi. Magari un giorno che vado a trovare lo zio, che così stiamo dentro al cappellone, visto che adesso inizia a arrivare l'inverno. Pronti resi? Ah no, questo magari no. Aspetta, potrei fare una cosa utile per la collettività, perché molti mi chiedono: ma come fai a fare i resi? È semplice, ti faccio vedere. Allora, tu apri la tua bellissima app di Amazon, apri i 3 trattini qui sotto e c'hai i miei ordini. Allora, selezioniamo un articolo, vedrai che hai restituisci articoli idoneo fino al data, ok? Allora tu puoi andare qui, gli dai il motivo, acquistato per errore, miglior prezzo, danneggiato, quello che vuoi, gli dai continua e selezioni come rimborso il tipo di pagamento, che può essere, non so, la carta di credito che hai utilizzato piuttosto che il buono Amazon, e tra i vari tipi di ritiro, io adesso non lo faccio perché il reso l'ho già fatto, se no andrei avanti troppo. Tra i vari tipi di ritiro gli puoi scegliere il ritiro a domicilio, ok? Tramite il Corriere Espresso. Non paghi nulla. Ma tu mi chiedi: e se è passato il tempo del reso ma comunque il mio articolo è danneggiato, come si fa? Allora, innanzitutto ricordati che per legge la garanzia è di 2 anni. La cosa strana di Amazon è che questa garanzia di 2 anni te la fa anche su articoli che non dovrebbero usufruire della garanzia di 2 anni, tipo, non so, le batterie. Amazon ti dà la garanzia di 2 anni anche nelle batterie. Comunque, a parte questo dettaglio, andiamo a vedere come si fa. Innanzitutto si fa dall'app e non dal computer. Andiamo sempre a aprire il menu da questi 3 PC, andiamo alla fine di tutto e troviamo scritto servizio clienti, clicchiamo servizio clienti, successivamente andiamo alla fine e troviamo contatti, clicchiamo contatti, contatta il servizio clienti via email o chiama il servizio clienti. Noi possiamo dargli contatta via email in merito a un ordine che ho effettuato, resi e rimborsi, restituire un articolo, contattaci ora. Lui ti chiede che articolo, ok? Mettiamo, non so, faccio un esempio, questo tappetino, faccio un esempio, traccia il mio pacco, restituisci o sostituisci articolo, visualizza i dettagli ordine, no, noi clicchiamo continua verso il servizio clienti. Eccoci qua, ci apparirà un campo di testo dove noi qua scriviamo, non so, chiedo il rimborso sul mio account Amazon ed il ritiro tramite corriere SDA presso il mio indirizzo, punto. Dopodiché gli si dà invia email, basta. A quel punto, dopo mezz'ora circa, ti contatterà un dipendente di Amazon, ti dirà il reso è stato accettato e ti manderà un codice, un'etichetta da stampare. Se non puoi stampare l'etichetta perché non hai la stampante, basta solo che tu scrivi nella scatola del reso quel codice che inizia con JG. Basta, tutto semplice. Dopo un giorno o 2 passerà il corriere a ritirarlo presso casa tua. Fatto. Vedi, purtroppo questo è uno dei principali motivi, se non l'unico, per il quale io acquisto su Amazon, rovinando senza ombra di dubbio l'economia italiana, se non l'economia in generale. Però, ragazzo, almeno io mi metto nei miei panni, non ho tanti soldini, e quindi quei pochi che ho ovviamente li devo sprecare il meno possibile. Cosa significa sprecare il meno possibile? Spendere sì, anche volentieri, quando c'è roba che dura. Cito ad esempio il cavalletto della Manfrotto piuttosto che lo zaino della North Face, eccetera, che sono cose che ti durano una vita, e mandare indietro di continuo tutti gli articoli non appena hanno un minimo difetto, proprio perché c'è un'obsolescenza programmata pazzesca. Vedi, i telefoni ti durano 2 anni, massimo 3, dopo iniziano a rallentarsi in una maniera pazzesca, non durare più la batteria, eccetera. Quindi ad esempio anche quest'iPhone 8 che ho preso l'ho pagato 200 euro,
solo usato su Amazon, da Amazon Warehouse, quindi l'ho pagato un disastro meno di quanto avrebbe dovuto costare. Figurati che da qua a 1 anno e mezzo, 2, inizierà già a dare i problemini, nel senso la batteria non dura più, eccetera eccetera, quindi lo restituirò con il motivo la batteria non dura più o quello che è, mi ritorneranno indietro i soldi di quanto io l'ho pagato e successivamente potrò prendere un altro telefono, magari aggiungendo un pochino di più perché costa un po' di più o che ne so io, e così avendo una durata degna di quello che io sono andato a pagare, perché io non posso pagare 200 euro ma anche 400 per un telefono che mi dura 2 anni. Cioè cosa pago? 100-200 euro all'anno? È un noleggio abbastanza costoso, no? Quello del telefono. E purtroppo, ragazzi, vedi, io vengo dagli anni 80 dove, ma metti anche 90, dove un tempo quando acquistavi una cosa ti durava, uno la cambiava solo perché voleva la roba più figa o ne voleva un'altra, hai capito? Ma ti prendevi tipo un impianto stereo che magari costava tanto, tante centinaia di mila lire, ma quello ti durava una vita, lo pagavi tantissimo ma ti durava una vita, ti durava per sempre, hai capito? Idem le macchine fotografiche, tutte quelle cose. Poi sono nate le macchine fotografiche digitali, le GoPro e tutto quanto, che hai visto anche là muoiono e poi ne arriva un modello diverso che ti rende inutile, no? Quello vecchio, perché è un po' come se tu lavorassi a 720 e poi esce il 4K, hai capito? E via così. Anche quella è obsolescenza programmata. Ti saluto, che c'è l'Alessia. Ciao belli! Eccolo! Vai Figari!